Grazie a tutti. Volevo ringraziare gli sponsor, l'assicurazione generale Italia, l'agenzia di Gorla, Cirilido Mauro, l'ETC Calcio e tutti i volontari, l'amministrazione comunale e logicamente il nostro chef Moreno. Grazie a tutti. Volevo ringraziare gli sponsor, l'amministrazione comunale e logicamente il nostro chef Moreno. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.